Vastissima solitudine Una farfalla gialla Improvvisa una danza leggera Prepara la fuga nel sogno Irrompe l'arsura d'agosto Il giorno si ferma Incendiato di luce Sei tu Madre Nella voce improvvisa del vento Sei tu Nella fresca ombra notturna Nella prima brezza dell'alba Nell'acqua fresca Dell'antica sorgente Ma tu non sei qui È irrimediabile È la mia solitudine È la mia solitudine